Avvocato Gaziano, vicepresidente della Fondazione, oggi è stato un momento bello con questo atto di omologazione con i protocolli d'intesa con i vari enti. Oggi è stato suggellata, grazie a Sua Eccellenza il Prefetto, la riconosciuta natura giuridica alla Fondazione Agrigento Capitale della Cultura 2025 con la consegna proprio dell'omologa, una doppia omologa ricevuta sia dalla Prefettura di Agrigento che dal Ministero dell'Interno, ed è stata non soltanto l'occasione per presentare tutto quello che in questi mesi, dal 17 febbraio fino ad oggi, la Fondazione ha concretamente fatto. Si sono posti in essere moltissimi atti che ovviamente avevano squisitamente natura amministrativa, dal regolamento di contabilità all'approvazione del bilancio di previsione, alla nomina del collegio dei revisori contabili che ha poi approvato il bilancio di previsione, che a sua volta è stato nuovamente approvato dal CDA, all'apertura del conto corrente della Fondazione, oltre che ad una serie di atti propedeutici che ci consentiranno, una volta ricevuti i fondi da parte del Comune, di essere pienamente operativi e di cominciare concretamente con tutte le attività culturali previste per Agrigento 2025 nel dossier attraverso il quale Agrigento ha ricevuto la nomina di Capitale Italiana della Cultura per il 2025, auspicando di poter anche ampliare le attività culturali, non soltanto con quelle contenute nel dossier, con altre ulteriori che si vorranno innestare. Presente oggi a questo tavolo per l'omologazione, un momento importante, lei ha confermato il suo pieno appoggio all'iniziativa. Sì, io da agrigentino e non solo, anche da deputato della Repubblica Italiana, oggi volevo essere presente perché la Fondazione ha avuto l'omologa, dopo naturalmente la grande vittoria della nostra città come Capitale della Cultura 2025, ci tenevo a essere presente perché quello è veramente che lo Stato è presente nei confronti della città di Agrigento, una città che noi tutti sappiamo con grandi problemi, una città depressa dal punto di vista economico e anche sociale, e che naturalmente lo Stato ha voluto dare questo premio per risollevare non solo il 2025 ma anche gli anni successivi naturalmente questa parte di territorio della Sicilia. Allora io da deputato nazionale sono qua a dare sostegno non solo agli agrigentini, all'amministrazione di Agrigento, quale naturalmente io sono vicino a questa amministrazione, ma soprattutto alla Fondazione e tutte le attività che verranno fatte. Ci sono delle iniziative, diceva lei, da parte del governo con il ministro Fitto, ma anche altre istituzioni che in un certo senso porteranno del benessere. Nel momento in cui Agrigento diventa capitale della cultura si sono aperte naturalmente le porte anche dei ministeri. Abbiamo preparato una serie di progetti soprattutto nel ramo infrastrutturale che sono stati depositati nel Ministero del Sud, Ministro del Sud Fitto, e naturalmente stanno elaborando un decreto per la città di Agrigento per aiutare Agrigento ad arrivare al 2025 nel massimo delle proprie potenzialità. Ma oltre a questo dobbiamo dire che, appunto, come dicevo prima, la vicinanza da parte dello Stato a questa città ci permetterà di avere anche altri fondi da altri ministeri per la riqualificazione del centro storico, come ha detto poco fa il prefetto del Ministero dell'Interno, con la promozione da parte non solo degli assessorati regionali ma anche del Ministro del Turismo. Quindi diciamo che Agrigento ha una grande opportunità, e a tutti dico, ai detrattori, amatela questa città, perché bisogna lavorare affinché questa città veramente superi questa impasse e riesca veramente a dare un futuro ai nostri figli.